E' una splendida giornata di sole a Napoli, questo è l'abbraccio di Napoli a Napoli e Sampdoria che stanno entrando in questo momento in campo, tanti applausi per due squadre che si apprestano a vivere un pomeriggio davvero di grande intensità Palla per Caracciolo, attenzione Caracciolo, è di rigore, Caracciolo! Prima grande occasione della partita per la Sampdoria, 30 secondi, Andrea Caracciolo Attenzione alla Vezzi, cross Salaceta! E Napoli risponde con il Panteron Parte Amsic, parla dentro, Salaceta, traversa! La traversa di Salaceta, Napoli vicino al vantaggio Parte da dietro, Del Vecchio, in mezzo c'è Caracciolo, ancora Del Vecchio, un'area di rigore, Del Vecchio! E chiude il Napoli evitando i gol di Del Vecchio Attenzione alla Vezzi, il numero, la Vezzi entra in area di rigore, la Vezzi, il cross per Salaceta! Chiude la Samp, terrorizzati i dimensioni della Sampdoria! Proprio Domizzi cerca questo lancio, perde palla Castellazzi, Salaceta! Il Napoli in vantaggio! Ma che papera dalla Sampdoria! 1-0, terzo gol in campionato per Salaceta! San Marco, pressing di Gargano, Salaceta, altro errore di Bastrini, Salaceta dentro per Gargano e la Sampdoria ne sta per combinare un'altra Giargano, che entra ancora per Salaceta, può girarsi Salaceta! E qui Castellazzi si supera! Va il ventenne Slobacco! E Castellazzi evita il raddoppio, mandando in calcio d'angolo Salaceta, ancora a larga, sulla destra per Grava Il cross in mezzo, Amsic, di testa! Occasionissimo per il Napoli con Amsic! Salaceta per Amsic, Amsic in area, Amsic! Che gol di Amsic! Napoli impazzisce, 2-0! È stata veramente una polpissione notevole di Amsic, questo ragazzo che veramente ha mille polmoni! Eccolo il cross di Mare, Amsic, salta di testa del vecchio che vorrebbe il fallo Poi Lotta Blasi cerca la rovesciata, palla che resta lì! Allontana da San Marco in angolo Napoli vicino al terzo gol Pogliacina in area di rigore, cerca di girarsi, altra palla per Calaio! Castellazzi miracolo! Gava controlla il cronometro e fischia la fine La Serie A è avvisata, è tornato un grande Napoli Grazie! esté